Ho posato l'orecchio sopra il cuore della terra. Parlava del suo amore, del suo amore per la pioggia, la terra. Ho posato l'orecchio sul liquido cuore dell'acqua. Il mio amore, l'amor mio è la sorgente, cantava l'acqua. L'ho posato sul cuore dell'albero, della sua folta chioma l'amore suo, diceva l'albero. Ma quando accostai l'orecchio all'amore stesso, che non ha nome, era di libertà che parlava l'amore.